Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di una nuova partita in Shogun 2 Total War. Ci ritroviamo direttamente all'interno di una bella battaglia in multiplayer, pronti a scontrarci contro questo nuovo avversario che appartiene alla nuova via, ovvero al tramonto dei samurai. Il suo esercito quindi sarà composto da numerose unità che saranno più moderne delle nostre, ma questo non vuol dire che siano più potenti, perché le nostre unità possono essere efficaci anche utilizzando un bastone e un arco. Quindi vediamo un po' di riuscire a sconfiggere questa ondata di fucili che ci arriverà addosso. Allora, le mie unità sono abbastanza simili alla partita scorsa, anche se in questo caso avrei dovuto mettere numerose unità per assorbire munizioni, come per esempio i samurai con naginata e i samurai antiproiettile, solo che me ne sono accorto alla fine che l'avversario disponeva di un esercito appartenente al nuovo Shogun. Però i nostri tre ausiliari con naginata verranno utilizzati come carne da macello in prima linea per essere spazzati via per far arrivare le katane, perché se le katane in un lontano futuro arrivassero alle linee di fucili nemiche, sicuramente avranno la meglio, perché le nostre katane, come potete ben vedere, hanno 21 di attacco corpo a corpo, 19 e così via, e quindi nel combattimento corpo a corpo contro i fucili avranno un netto vantaggio. Quindi innanzitutto detengo di 6 unità di katana, di katane, la colonna portante del nostro esercito, e in seguito 2 unità di schermagliatori di classe, dei veri e propri ragazzoni, come per esempio il team Popeye e i monaci guerrieri con arco, che forniranno un fuoco di supporto ai nostri uomini. Li mettiamo in prima linea, come potete ben vedere, e in seguito ecco gli ausiliari con naginata, che verranno utilizzati soprattutto come carne da macello. Quindi mettiamoli in seconda linea. In seguito ecco i nostri samurai con katana, vediamo un po' di fare una fila un po' più variegata, ecco così, mettere le unità più scarse davanti, eccole qua, e le unità più potenti di dietro. Bene, perché ovviamente il nostro avversario, a meno che non abbia gli Shojitai, ci distruggerà se non li mettiamo in formazione allargata. Quindi effettuiamo questo raggruppamento, aggiungiamo tutto a un gruppo e il nostro generale allo stesso tempo comandante lo mettiamo in formazione allargata, e le nostre tre cavallerie le posizioniamo sul frontone sinistro, benissimo nel boschetto, in modo tale da nasconderle. Non dispongo delle unità col grido di battaglia, sarà solo la fede a mantenerle, e quindi vediamo un po' come si evolve la partita. Bene, avanziamo innanzitutto con il nostro esercito, soprattutto per ottenere un certo vantaggio territoriale sul nostro avversario. Benissimo, con le cavallerie facciamo un bel giro largo. Oh, vediamo cosa vedono i miei occhi, spadine. Allora, il nostro nemico ha dei Kikoyari, cavalleria con carabina ancora. Quindi vediamo un po' di metterci in posizione un po' diversa, così per esempio, in modo tale da accogliere il nemico ai piedi della montagna. Le nostre cavallerie dobbiamo risparmiarle, quindi le mettiamole dietro il nostro schieramento. Stanno conquistando immediatamente il dojo degli arcieri, anche se non è abbastanza utile al nostro avversario, visto che dispone di numerosissimi Shojitai, Koki con katana e con la fanteria di marina. L'esercito dell'avversario è abbastanza cazzuto, quindi vediamo di sfoltirlo a dovere. Colpiamo immediatamente la cavalleria con carabina, il pericolo più arduo. Mettiamo le nostre cavallerie su questo frontone, non ha molti lancieri, quindi possiamo essere fortunati. Bene, ecco i nostri arcieri che continuano a scoccare frecce a tutta forza. Vediamo un po', ecco già la prima cavalleria l'abbiamo ridotta all'osso. Vediamo un po', 19 uomini su 60 in 3-4 raffiche, precisi, dei veri cecchini. Hanno il mirino ACOG nel loro arco, ragazzi. Per questo gli arcieri che appartengono al mio schieramento sono così precisi, proprio per questo, perché ho montato il mirino Reflex al team Popeye e l'altro mirino ACOG ai seguenti. Quindi mettiamo intanto la nostra abilità guardia, in modo tale da non fare perdere la loro posizione, e mettiamoci in modo tale da renderci offensivi. Bene, allora vediamo un po', le cavallerie nemiche vanno dall'altro lato, quindi allora posizioniamo 2 cavallerie da questo lato, così, e una cavalleria qui, in modo tale da renderci offensivi sull'altro frontone. Benissimo, ecco le cavallerie che si stanno facendo un bel giro, soprattutto per prenderci il dojo degli spadaccini, ma noi non glielo permetteremo. Andiamo avanti e adesso avanziamo ecco, già possiamo far fuoco. Avanziamo un altro pelo con i nostri uomini. Bene, mandiamo un po' di frecce incendiarie. Potete far fuoco, amici miei? Ancora no? Quindi adesso su questi Koki con katana. Anzi no, vediamo un po' su... Gli Shojitai hanno poca armatura, vediamo dove sono. Ah, li ha lasciati dietro. Bene, intanto utilizziamo altre frecce... scusate. Altre frecce infuocate.
Ecco che stanno arrivando direttamente altri maledetti dall'altro lato. Forza, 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 dobbiamo distruggerli prima che arrivino. Avanti. Ecco che arrivano direttamente dei fucilieri dall'altro lato. Dobbiamo mandarli all'inferno prima che arrivino. Ed ecco che il nostro avversario ha conquistato gli altri doji. Mi sa che dobbiamo attendere, ragazzi. Mettiamo le cavallerie dietro i nostri lancieri. Ops. Vediamo se possiamo far fuoco immediatamente. Maledizione, attacchiamo intanto con la nostra cavalleria. Vediamo se possiamo arrivare immediatamente. Dobbiamo bloccarla prima. Dobbiamo bloccare queste unità prima che prima che arrivi a noi. Quindi andiamo avanti con questi lancieri. Scendiamo con le nostre katane, ragazzi. Soprattutto in modalità. Ops, sento qualche sparo. Andiamo giù, andiamo giù. Agli arcieri portiamoli dietro, sono la nostra fonte di salvezza. Bene, bene, queste cavallerie da questo lato portiamole giù. Ecco, andiamo con tutte le katane in avanti. Ovviamente chiudiamo la formazione. Benissimo. Facciamo fuoco ai fucilieri. Fermiamoci, facciamo fuoco ai fucilieri. Chiudiamo la formazione. Ancora c'è qualche altra katana che non è stata presa. Bene, andiamo avanti, anche col generale. Benissimo. Ecco un'altra cavalleria che si sta avvicinando. Andiamo, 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 andiamo. Prendiamo i fucilieri di dietro, prendiamo quelli di dietro. Andiamo, attacchiamo. A tutta manetta, ragazzi. Che confusione, andiamo. Eccoci qua di dietro, attacchiamoli, attacchiamoli qua, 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 qua. Bene, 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 il nostro generale è chiamato a raccolta e incitiamo un'unità di katana. Forze che è in combattimento. Andiamo a buttare a terra questi maledetti. Perfetto, attacca alle retrovie, ottimo. Con queste katane vediamo di arrivare a questi fucili maledetti. Benissimo. Eccoci qui, che stiamo arrivando. Con questi altri arcieri facciamo fuoco qua su. Altri arcieri che stanno arrivando. Con questi arcieri facciamo fuoco sulla cavalleria con carabina. Vediamo un po' se riusciamo ad ammazzarli, ragazzi. Mamma mia, il generale non è stato messo neanche fino alla morte, quindi mettiamolo. Avanti, dovete farli fuori. Dove sono gli altri arcieri? Vediamo, facciamo fuoco qua sotto. Qua sotto, andiamo, benissimo. Attacchiamo. Ottimo, questi altri lancieri se ne sono andati un po' lontano, quindi dobbiamo catturarli immediatamente. Vediamo se questa fanteria di marina maledetta possiamo ammazzarla. Avanti, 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 avanti. Benissimo, ragazzi, continuate così. C'è tutta questa truppa che attende che il generale nemico vada via. Tanto le nostre frecce lo stanno facendo fuori a dovere. Abbiamo fatto fuori anche la cavalleria con carabina ed ecco che la partita è stata vinta. Ottimo, ragazzi, anche contro dei fucili abbastanza rompiscatole siamo riusciti a distruggerli prima che arrivassero a noi, e sfruttando soprattutto anche il pendio abbiamo ottenuto un'importante vittoria che abbiamo visto soprattutto che la freccia è riuscita a sconfiggere la pallottola. Spero che il video vi sia piaciuto, ragazzi. Mi raccomando, votate e commentate per farmi sapere che cosa ne pensate soprattutto della partita. Ho visto che la qualità nuova vi è piaciuta, ma non è proprio una qualità nuova. Praticamente ho impostato una modalità diversa di registrazione, quindi ho aumentato la grafica all'interno della registrazione in modo tale da rendere il tutto ancora più piacevole. Nel momento in cui si ritrova una partita del genere, quindi quando il nostro avversario detiene delle unità che possono sembrare più forti delle nostre, hanno anch'esse un punto debole, come infatti questi fucili, ma anche le katane, erano necessariamente più potenti delle nostre, perché gli Shojitai avevano 21 di attacco, avendo già il bonus degli spadaccini erano nettamente più forti di noi. Però noi avevamo un vantaggio: gli arcieri sono riusciti a tenerli a bada, a far sbagliare il nemico, facendo quindi avanzare i fucili di lato in maniera errata, e siamo riusciti a uccidere 1205 nemici, perdendone solo 617 su un totale di 1320. Quindi un'ottima partita, ragazzi. Nel momento in cui l'avversario ha avanzato abbiamo fatto fuori le unità più importanti con gli arcieri, e in seguito le cavallerie sui lati sono state fondamentali per la vittoria. Quindi, ragazzi, fatemi sapere che cosa ne pensate, ovviamente con un voto, e quindi fammi sapere il vostro pensiero. Ciao a tutti, ragazzi.